Mondano e felice accanto a Giada Desideri, Luca Ward e l'attrice stanno insieme dal 2006, hanno due bellissimi figli, Luna e Lupo. Mancava il matrimonio. È arrivato la scorsa estate, prima con le nozze civili, celebrate in Campidoglio a Roma, poi con il sì pronunciato in spiaggia a Fregene. Davanti ai Flash i due sono mondani e radiosi in coppia, vita privata e professione gli sorridono, un solo neo. Sembra che Luca non doppierà Russell Crowe nel prossimo Colossal Biblico.